Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. L'Abruzzo è la regione italiana compresa tra il mare Adriatico e l'Appennino centrale. È stata dichiarata la regione più verde d'Europa, con oltre un terzo della sua superficie coperta da parchi e riserve. È infatti una terra dalla natura rigogliosa che presenta una varietà di borghi incantati e paesaggi incredibili. Per me è stata una bellissima scoperta. Con mia sorella Iki e Umberto ho trascorso delle giornate super cool, come dicono gli inglesi, e rigeneranti, e ho assistito ad un vero e proprio spettacolo. Fotografi. La fauna abruzzese è molto ricca, non a caso qui ci sono ben 38 aree protette tra oasi e riserve, oltre ai grandi parchi nazionali. Non fare rumori, Madonna quanto è bella, no. Mannaggia, è entrata. Che piccolina, che era troppo bella. Gli occhi. Vediamo se me l'ha ripresa, non lo so. Sì, troppo carino. La città di Vasto fu chiamata nel XIX secolo Atene degli Abruzzi per la sua produzione artistica e letteraria. Ah, qua c'è un bar. Il centro cittadino sorge su un promontorio a 144 metri sul mare e dista in linea d'aria dal mare meno di 1 chilometro. Questo permette alla città di godere di un belvedere su gran parte dei 20 chilometri di costa. Percorrerlo è una sensazione immensamente piacevole, con gli occhi che ti si riempiono di blu. Sì. Good. Ah. Ciò a cui si riferisce Iki qui è del cibo, infatti di lì a poco abbiamo messo un bel panino sotto i denti, mentre il cinquecentesco Palazzo d'Avalos di cui mi ha accennato Umberto è stato un tempo residenza dei Marchesi del Vasto. Non abbiamo avuto modo di visitarlo, ma è tappa obbligata, con il bellissimo giardino napoletano che affaccia sul mare, sede dei musei civici. Quindi Vasto è dietro questi colli qua e San Salvo sulla destra. In Abruzzo ci sono 700 edifici fortificati tra castelli, città fortezze, borghi con mura di cinta. Noi abbiamo fatto 2 passi a Furci della provincia di Chieti, il cui nome deriverebbe appunto da piccola fortezza. Furci è nota per aver dato i natali nel 1246 al Beato Angelo, che sarebbe nato per intercessione di San Michele. La leggenda vuole che i genitori fossero sterili e per questo motivo avessero fatto pellegrinaggio a Monte Sant'Angelo in Puglia, celebre per il santuario di San Michele Arcangelo, e sin dal VI secolo meta di pellegrinaggi. Il viaggio fu proficuo e da qui il nome Angelo. Fu venerato come un santo dal popolo che sosteneva che concedesse delle grazie speciali.
Probabilmente alcuni di voi si chiederanno cosa sia questa particolare palafitta sul mare sotto la quale stiamo a giocare con le onde. È un trabocco, o trabucco o travocco, in passato strumento di pesca e in alcuni casi rifugio. Oggi spesso viene sfruttato come luogo di ristorazione di alto profilo. Non in questo caso, quello che vedete si trova nella meravigliosa riserva naturale di Punta d'Erci. La costa dei Trabocchi è l'elemento caratteristico dell'Abruzzo, forse uno dei più noti. Anche Molise e Puglia vantano la presenza di queste costruzioni, ma l'Abruzzo è sicuramente il territorio che ne possiede il maggior numero. L'Abruzzo è forte e gentile, si dice, e ha ragione. Forza e gentilezza si manifestano nell'animo abruzzese, delle persone e dei suoi luoghi. Il mio viaggio con voi è quasi finito, ma vale la pena darvi alcune curiosità che molti non conosceranno. Qui in Abruzzo sorse la prima capitale d'Italia, oltre 2000 anni fa, Corfinio. È qui che si coniò anche una moneta, il denario, da cui la parola italiana. Sono tanti i personaggi legati all'Abruzzo, tra questi l'artista e cantante più famoso al mondo, Madonna, i cui nonni erano di Pacentro. E Pacentro è anche la città natale del poeta latino Ovidio. Lo storico romano Sallustio era originario di Amiternum e Gaio Asinio Pollione di Chieti. Nell'elenco rientrano anche il filosofo Benedetto Croce e gli scrittori Ennio Flaiano, Gabriele D'Annunzio e Ignazio Silone. Proprio abruzzese era un certo Corradino d'Ascanio, nato a Popoli nel 1891. D'Ascanio è stato il progettista di uno dei veicoli a due ruote amati ancora in tutto il mondo e tra i simboli dell'Italia, la Vespa. Questo per me è stato un piccolo bellissimo viaggio di scoperta e relax. In effetti il video non era previsto, ma quando ho visto le immagini che avevo raccolto ho deciso che non potevano non essere condivise. Spero che vi abbiano ispirato, che abbiate apprezzato e vi auguro di visitare questa splendida regione, mentre vi lascio ancora un po' tra le onde del suo mare.